Sapevo che diventare genitori ti cambia la vita, si dice spesso, ma non potevo capire davvero quanto fosse totalizzante e intenso. È nata una nuova me insieme a te e non lo potevo proprio prevedere. Non potevo prevedere che una parte di me sarebbe morta e un'altra rinata, che all'inizio non mi sarei riconosciuta e che non avrei riconosciuto neppure te, che ci serviva tempo per scoprirci. Credevo che mi sarei sentita felice, sicura e forte da subito. Invece il parto è stato scioccante. Mi sono sentita così fragile e smarrita. Mi sembrava di avere davanti un estraneo, ma allo stesso tempo un'essenza fondamentale che sembrava esserci sempre stata. Ora sono mamma da un anno e sento che abbiamo fatto un passo, il nostro primo passo. E proprio come te, adesso che inizi a voler esplorare il mondo, ero incerta e traballante e cercavo sostegno a cui aggrapparmi, ma finalmente ora siamo in piedi, in equilibrio. E pensa che è solo il primo passo. La sfida più grande e più difficile è stata mettersi da parte, sacrificare una parte di me stessa, vedere allontanarsi tutti gli obiettivi, i progetti, rallentare, fermarsi. Pensavo di rivolere tutto quanto indietro, non appena fosse stato possibile. Ma col tempo ho capito di aver sacrificato la parte di me che meno mi serviva e che a dire il vero non voglio più indietro. Chi l'avrebbe detto che eri proprio tu che stavo cercando? Che senza di te, chissà quando e se sarei mai riuscita ad abbandonare la mia indecisione, la mia insicurezza, la mia parte bambina. Senza di te non sarei arrivata qui. Non avrei trovato la mia stabilità. E non sarei stata in grado di godere davvero del tempo che ho. Ogni giorno, anche se con poca delicatezza, mi sproni a diventare una persona migliore, perché è con i tuoi occhi che posso vedere un mondo diverso. E così mi mostri come lasciare andare tutti i miei blocchi, le mie rigidità, invitandomi nel tuo mondo allegro e senza tempo. Potrei decidere di rimanere nel mio schema mentale di adulto, con impegni e doveri, ma preferisco unirmi a te e riscoprire questa realtà magica dove si vive davvero la vita e dove tutto il resto non conta più. E non potevo prevedere che fossi in grado di provare tanto amore, che donarmi mi avrebbe così arricchita, perché posso togliere anche la più grande parte di me, ma se è per te, non perdo nulla.